Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. A Porticello 3 squadre di sommozzatori cercano a 50 metri di profondità i dispersi del naufragio dello yacht di lusso. In 6 mancano all'appello, tra loro il magnate Mike Lynch, la figlia diciottenne e il re della finanza inglese Jonathan Bloomer. Ospitati in un albergo vicino al luogo della tragedia, i 15 superstiti hanno ricevuto la visita dell'ambasciatore britannico in Italia. Grazie siciliani per l'umanità. A Catania lo sbarramento non regge, le acque del canale Arci finiscono alla playa. Gela, oltre 1 miliardo di metri cubi di gas viene estratto da oggi dall'ENI dal giacimento di Argo Cassiopea, contribuirà a soddisfare il bisogno energetico italiano. Cenere dell'Etna, i sindaci e comuni alle prese con la rimozione protestano con Roma e con Palermo. Per liberare strade e piazze occorrono risorse. Nel centenario della morte di Giacomo Puccini, il suo capolavoro Madame Butterfly rivive al Teatro Antico di Taormina. Calcio, mercato, possibile un clamoroso ritorno di Sirigu a Palermo. Il portiere sostituirebbe l'infortunato Gomis. In C, Catania e Messina devono completare l'organico e soprattutto il reparto offensivo. Bentrovati, in primo piano ancora la tragedia di Porticello, al largo di Santa Flavia nel Palermitano. Sono riprese stamattina le ricerche dei 6 dispersi del veliero di lusso affondato ieri a Porticello. Le operazioni dei sub sono rese molto complicate dalla profondità e dagli spazi ristretti. È come trovarsi in una piccola Concordia, dicono i sommozzatori. Sentiamo Lorena Dolci. In fondo a questo mare, ad una profondità di circa 50 metri, giace quel che resta del Bayesian, il veliero di lusso colato a picco in pochi secondi al largo di Porticello, sotto la furia di una tromba d'aria. E al suo interno, tra le cabine del mega yacht che sub del nucleo sommozzatori dei vigili del fuoco cercano i corpi dei dispersi. 6 persone, tra cui il miliardario Mike Lynch e la figlia diciottenne, e altri 4 ospiti della crociera di lusso, tra cui Jonathan Bloomer, il presidente della più importante banca d'affari, la Morgan Stanley International. Dopo la prima immersione, nel corso della quale è stato recuperato il corpo del cuoco, le operazioni sono riprese stamattina all'alba. Una ricerca resa complicata dalla profondità e dagli spazi ridottissimi di un'imbarcazione ingombra di suppellettili. I sommozzatori si sono trovati davanti ad una piccola Concordia. Al lavoro 3 squadre composte da 2 speleosub che possono rimanere sott'acqua 12 minuti al massimo, di cui 2 minuti servono per scendere e salire. Dunque i sub hanno solo 10 minuti per le ricerche. Al momento sono riusciti a ispezionare solo il ponte di comando. Stanno ora cercando di trovare il punto migliore per entrare nel salone. Faremo di tutto, ha detto uno dei sub, Marco Tilotta, per recuperare i corpi. Le condizioni meteo sono in peggioramento, ma noi speriamo di proseguire senza problemi. A osservare da lontano con sguardo attonito le ricerche Angela Bacares, che nel naufragio ha perso marito e figlia, e tra le 15 persone che sono riuscite a salvarsi. Tra loro anche la donna, una passeggera britannica, che sbalzata in mare è riuscita a salvare la figlioletta di 1 anno. Per 2 secondi ho perso la bimba in acqua, ripete, poi l'ho subito riabbracciata tra la furia delle onde. L'ho tenuta forte, stretta a me, mentre attorno tutti urlavano. Sono riusciti ad aprire un varco nello scafo della Bayesian e i sommozzatori dei Vigili del Fuoco e della Capitaneria di Porto. Un'attività non semplice, come abbiamo sentito, perché si svolge a 50 metri di profondità. Attraverso questo varco i sub dovrebbero riuscire a entrare all'interno dell'imbarcazione, dove si ritiene siano rimasti intrappolati i corpi delle 6 persone che risultano ancora disperse. E sono ospitati in un grande albergo che sorge proprio di fronte all'area della tragedia, i superstiti dell'affondamento del Bayesian, il grande veliero colato a picco ieri all'alba a Porticello. Vengono assistiti con grande riservo e con altrettanto riservo ieri hanno ricevuto la visita dell'ambasciatore britannico, al quale hanno raccontato la loro traumatica esperienza. Manlio Viola.
Un lungo applauso di solidarietà e di incoraggiamento ai sopravvissuti della tragedia di Porticello. Lo hanno tributato gli ospiti dell'Hotel Domina Zagarella, l'albergo nel quale sono assistiti anche i sopravvissuti dell'affondamento del Bayesian. L'applauso è scattato quando la direzione ha comunicato la sospensione delle attività ricreative e di intrattenimento in segno di solidarietà. Ieri sera in albergo è giunto anche l'ambasciatore britannico accompagnato dal console Richard Brown. I sopravvissuti hanno raccontato a loro la tragedia, gli attimi di paura che hanno vissuto. È rimasta sempre ferma a fissare quel tratto di mare che le ha strappato via tutto Angela Bacares. Fra i dispersi infatti ci sono anche suo marito, il tycoon inglese Mike Lynch, e la figlia Anna, appena 18enne. Il suo sguardo perso nel buio rappresenta lo sconcerto di tutti quanti. Cosa sia successo veramente dovrà essere accertato da una inchiesta, ma il vento di quella notte non era normale, anzi di quell'alba, raccontano i testimoni. Il vortice entrava verso, così per dire, contro sud-est, contro Scirocco. Nel piano stendatore si trovava un container di spogliatori, si può dire, che è volato via di più di 12 metri. È successo il diluvio, tendoni, tetti che si scoperchiavano di lamiera, quindi ho visto quello che nella mia vita non avevo mai visto. Ma adesso bisogna, oltre a cercare i dispersi, pensare ai superstiti che sono rimasti senza nulla. La macchina degli aiuti si è messa in moto da subito. Siamo subito attivati con beni di prima necessità, da indumenti all'intimo, ad attivarci per trovare un hotel che potesse ospitare i superstiti. Anche in albergo il personale del Domina ha procurato abiti e indumenti ai superstiti che vengono assistiti nel massimo riservo. E sentiamo adesso l'ambasciatore britannico in Italia, Lord Edward Llewellyn. Sentiamolo. Una tragedia, ovviamente una grande tragedia che è successo qui in questo bellissimo luogo in Sicilia, e siamo tutti così tristi, come lo so, sono i cittadini di Porticello, ma anche della Sicilia, anche dell'Italia. Siamo paesi amici e vorrei ringraziare gli italiani e i siciliani anche per la vostra umanità in questa situazione. Il nostro focus è sulle famiglie, sulle quelli che hanno sopravvissuto, per aiutare al massimo. Restano tanti interrogativi dietro questa tragedia. Un esperto prova a spiegare la dinamica di questo naufragio su cui la Procura di Termini Imerese ha aperto un'inchiesta. Lo ha sentito Lorena Dolci. Com'è possibile che uno yacht di 50 metri progettato per crociere di lusso, restaurato nel 2020, sia colato a picco in pochi secondi? La Procura di Termini Imerese ha aperto un'inchiesta per rispondere a questo e ad altri interrogativi. Tra i superstiti qualcuno racconta che la barca si è impennata in verticale e l'albero maestro di 75 metri, il secondo più alto al mondo, si è spezzato, inclinando lo scafo che si è riempito d'acqua. Un'ipotesi ancora da verificare che Rosario Marretta, esperto di investigazioni aerodinamiche, prova a spiegare con la teoria delle oscillazioni. Un esempio per tutti è il bicchiere di cristallo. Si diceva che Ella Fitzgerald fosse capace di raggiungere o superare l'ottava di violino e quindi raggiungere la frequenza propria del bicchiere di cristallo. Tant'è vero che l'acuto di Ella Fitzgerald rompeva il bicchiere di cristallo. Cioè, se io ho un'azione che ha la stessa frequenza della frequenza propria di un corpo, il corpo comincia ad oscillare e questa oscillazione è sempre più rapida, assorbe sempre più energia fino alla rottura. A questo si unisce la furia della tempesta. Non abbiamo visto arrivare il tornado, ripete il comandante, ponendo il tema di fenomeni difficilmente prevedibili. Un evento che ha un suo nucleo di formazione così rapido è molto difficile che sia prevedibile, un po' come l'evolversi o l'inizio di un terremoto. Un inferno d'acqua su cui il Bayesian si è trovato al posto sbagliato nel momento sbagliato. I carabinieri hanno arrestato a Gioiosa Marea nel Messinese un uomo di 33 anni per violenza sessuale e violazione di domicilio. L'uomo aveva seguito e aggredito una ragazza che rientrava a casa.
E a Castellammare del Golfo, arrestato un pregiudicato che al culmine di una lite con un operatore ecologico ha cercato più volte di colpire con una motosega la vittima, che per fortuna ha avuto la prontezza di schivare i colpi. La prima pioggia intensa a Catania fa emergere le criticità non solo con le strade allagate, ma nei corsi d'acqua della zona industriale. Non regge lo sbarramento del canale Arci, che defluisce a mare. Giusy Lazzara. Questo è quello che c'è oggi dopo la pioggia di ieri, inevitabile il riempimento dei canali che percorrono la zona industriale del canale Pantano all'altezza proprio dell'Arci, lungo la strada statale 114, dove è saltato lo sbarramento realizzato da poco da Sidra. Non va bene anche sul canale Forcile, sbarrato dalla vegetazione di Lemma. Ancora la situazione è questa. E sulla questione sbarramenti i pareri restano discordanti. Al posto della rete fognaria, attualmente carente, studi della facoltà di agraria suggeriscono, per evitare l'inquinamento dell'acqua che arriva al mare, di realizzare i sistemi di fitodepurazione e vasche lungo i corsi dell'acqua nella zona sud di Catania. La stessa zona che anche ieri ha presentato criticità con strade allagate nel quartiere di San Cristoforo, in via della Concordia e via Stella Polare. Disagi anche in aeroporto, chiuso per un'ora. A Gela oltre 1 miliardo di metri cubi di gas da oggi viene estratto dall'ENI dai giacimenti di Argo Cassiopea. Il gas trattato e poi immesso nella rete nazionale contribuirà a soddisfare il fabbisogno energetico italiano. GR Italia. Partita la primissima fase della produzione di gas del giacimento Argo Cassiopea lungo la costa gelese. Come annunciato lo scorso 26 marzo, Eni ha avviato la produzione di gas dal giacimento a largo del Golfo di Gela, il più importante progetto di sviluppo sul territorio italiano. Il gas, proveniente da uno dei 4 pozzi sottomarini perforati nei mesi scorsi nel canale di Sicilia, è stato trasportato tramite una linea sottomarina di 60 km di lunghezza fino all'impianto di trattamento di Gela. Qui il gas verrà trattato e poi immesso nella rete nazionale, contribuendo a soddisfare il fabbisogno energetico italiano. Il giacimento Argo Cassiopea, operato da Eni in joint venture con Energen, entra in produzione a soli 3 anni dall'avvio dei lavori. La produzione avviene tramite uno sviluppo interamente sottomarino, privo di impatti visivi e con emissioni prossime allo zero. L'installazione dedicata di 3,6 MW di pannelli fotovoltaici consentirà di raggiungere la neutralità carbonica sulle emissioni. Le riserve di Argo Cassiopea sono stimate in circa 10 miliardi di metri cubi di gas e la produzione annuale di picco sarà di 1,5 miliardi di metri cubi. L'avvio dell'impianto consentirà ai territori interessati di recepire le royalties estrattive grazie alla nuova disciplina recentemente approvata all'ARS sulle estrazioni offshore. Ad inizio anno, infatti, è stata pubblicata la norma contenuta nella legge finanziaria regionale che apre al riconoscimento di una quota delle royalties che altrimenti avrebbe incassato solo la regione siciliana. L'articolo 21 della finanziaria prevede per Gela, Licata e Butera una quota del 30% pari a circa 15 milioni di euro all'anno. Iniziato il digiuno a staffetta per un'amnistia che sfoltisca il sovraffollamento nelle carceri, promosso dall'associazione Bellezza Radicale. Il primo a digiunare il segretario della DC, Cuffaro. E adesso una breve pausa, ci vediamo tra poco. Cene vulcaniche e polemiche, i sindaci dei comuni della fascia sotto l'Etna non ci stanno e chiedono risorse per liberare strade e piazze dalla terra nera. In una lettera diretta al governo regionale e nazionale dicono: la situazione è insostenibile, è un'emergenza continua. Giusy Lazzara. Nella riunione dei sindaci della fascia sotto l'Etna, tutti d'accordo nel chiedere interventi urgenti per la rimozione della cenere vulcanica da strade e piazze. Una linea comune che si concretizza con una lettera da inviare al governo regionale e nazionale per affrontare la crisi che stanno vivendo. Non ci stanno i sindaci a continui rimandi e a sostenere spese che non si possono permettere. Solo a Zafferana da luglio fino a agosto sono stati spesi 600.000 euro per la ripulitura del centro. La situazione è diventata insostenibile e i bilanci comunali sono impossibilitati a sostenere le ingenti spese. E la regione siciliana, dicono i sindaci, ha stanziato nella manovra estiva solo 1 milione di euro per tutti i territori colpiti. Il problema non coinvolge semplicemente i comuni, ma coinvolge anche i cittadini, perciò si pensava anche di proporre allo studio, al governo regionale, al governo nazionale, qualche forma di ristoro a favore dei cittadini.
E non sono mancate le polemiche politiche. Il ministro della Protezione Civile Musumeci ha dichiarato che non si tratta di un'emergenza e per questo la richiesta della Regione potrebbe diventare un risarcimento per lo stato di mobilitazione appunto per la cenere vulcanica. Chi dice che non si tratta di emergenza di fatto secondo noi sbaglia. Siamo in questo momento 15-16 sindaci in grande difficoltà, non possiamo essere così, come dire, disorganizzati, ma insieme alla città metropolitana, insieme alla protezione civile, insieme alla regione dobbiamo avere un piano cenere che ci permetta di ripulire le nostre città in sicurezza. E non c'è neanche un osservatorio di uno studio sui danni alla salute per gli abitanti dei comuni che respirano da settimane le polveri nere. Taormina rende omaggio a Giacomo Puccini nel centenario della sua morte al Teatro Antico, in scena la Madama Butterfly. Orazio Longo. Questo personaggio mi porta tanti colori in mia voce, perché poi inizia a 15 anni, sì, vero, una bambina che è una giapponese, vero? E poi diventa una donna che, diciamo, conosce la vita dura, quindi mi dà la possibilità di usare, diciamo, tanti colori vocali. Nel centenario della morte di Giacomo Puccini, il suo capolavoro Madama Butterfly rivive nella splendida cornice del Teatro Antico di Taormina con la regia di Chris Catena, una scelta, quella di commemorare il compositore, fortemente voluta dalla produzione del Sicilia Classica Festival. Il mio personale imprinting è soltanto renderla più una commistione tra moderno e quella che è la tradizione. A dare voce e interpretazione alle musiche di Puccini, oltre alla protagonista Renata Vari nel ruolo di Madama Butterfly, anche il tenore David Banos in Pinkerton, il mezzosoprano Gabriella Leo in Suzuki, il baritono Giovanni Palminteri in Sharpless. Breve pausa e poi parleremo di calciomercato. Eccoci al calciomercato. Dopo l'infortunio di Gomis, il Palermo è alla ricerca di un portiere. Potrebbe profilarsi il clamoroso ritorno di Salvatore Sirigu, ormai svincolato. Intanto la squadra lavora in vista della trasferta di Pisa. Marco Gulla. Alla ricerca di un portiere sono ore frenetiche per il direttore sportivo del Palermo Morgan De Santis, che sta valutando diverse soluzioni per risolvere il problema che si è venuto a creare dopo il grave infortunio di Gomis. Al momento c'è soltanto Desplanche e così l'idea concreta è quella di riportare rosanero Salvatore Sirigu. L'esperto portiere di 37 anni è rimasto svincolato dopo gli ultimi 6 mesi passati in Turchia e potrebbe quindi tornare al Palermo. Piace anche Costil, svincolato dalla Salernitana. E poi occorre un centrale di difesa e il Palermo non molla Ferrari, ex Sassuolo, anche lui svincolato. Intanto da ieri la formazione di Dionisi ha ripreso gli allenamenti al centro sportivo di Torretta. I rosa sono tornati ad allenarsi nella loro casa dopo essere stati ospiti a Livigno, Manchester e Veronello. Il Palermo lavora per la trasferta di sabato a Pisa, altra gara decisamente insidiosa per la compagine siciliana dopo la debacle di Brescia. Dionisi potrebbe cambiare abito alla sua squadra, sia in difesa che a centrocampo. In avanti invece si punterà ancora sul tridente formato da Brunori, Insigne e Di Francesco. 10 giorni alla fine del calciomercato, il Catania è atteso da tanti movimenti in uscita e in entrata. Il Trapani, protagonista delle trattative, vuole regalarsi qualche altro giocatore. Il Messina ha vari reparti da completare. Marco Carli. Le immagini dell'esultanza post partita del Catania dopo i rigori col Crotone raccontano più di una vittoria sofferta e sudata. Raccontano anche della voglia di sorridere e di riappropriarsi delle questioni di campo. Di questi sorrisi c'era bisogno, anche quelli dei giovanissimi che hanno fatto bene, e da qui si riparte. Mentre il mercato entra nel vivo, ufficializzazione prossima per Guglielmotti, per Montalto e Jimenez, gli ultimi 2 presenti allo stadio per la partita con il Crotone. Poi c'è Lunetta che insieme a Guglielmotti è in gruppo da tempo. Ma Fagiano scandaglia ancora il mercato
dei centrocampisti, dei rose, dei difensori, Maloma e soprattutto degli attaccanti. Finotto. Il Crotone vuole tenere Gomez, ma le vie del mercato sono infinite. E poi c'è il fil rouge del momento in casa Catania: cessioni, diminuzione del monte ingaggi. Ma torniamo ai sorrisi di domenica sera. Luperini, protagonista su tutti con il gol del pari, è un'ottima prestazione. Sono contento, poi davanti a tante persone, a tanti tifosi, è sempre una gioia grande. Spero di farli tanti in campionato, che è quello che conta. In casa Messina, dopo l'arrivo degli attaccanti Alessio Re e Martino Cominetti e del difensore Francesco Rizzo, si cerca un rinforzo per il centrocampo, soprattutto alla luce della partenza di Domenico Franco verso Picerno. Per la porta si segue Vannucchi del Taranto e poi serve qualcosa davanti, perché il reparto è al momento sicuramente sguarnito. Dopo 2 giorni di riposo seguiti alla vittoria in Coppa Italia sul Monopoli, il Trapani prepara l'esordio in campionato lunedì sera a Foggia. Attese novità di mercato con le ufficializzazioni del difensore Vaglietti del Genoa e probabilmente anche dell'attaccante Merlo del Pescara, che continua ad avere però molti estimatori. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.